dai andiamo dalla sigla dai adesso riesco a orientarmi un momentissimo prima lo sapevo più dovevo guardare partiamo su due poi andiamo su uno boh fammi il campo lungo va bene dai come va bene dai aspetta un secondo che mi metto così mi sono distratto Porco Dio Dio boia Cazzo Raffanculo Porco Cico in prima sessione Dio Dio boia Dio boia Magnifico Spera così Perfetto Madonna putana Cosa che cazzo che è Gli ocane Come Dio boia Porco Dio Ma che ho Fermati La La Dio Buono De Dio Porca Madonna Gli ocane Porco Dio Vaffanculo Aspetta che mi calma Perché Dio boia Dio Gli ocane Basta Basta Dio Eh Come Ah Dio No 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 Basta Ma che paga che sia Vedi la fa a porta Cazzo Dio buono De Dio Dio cane Vaffanculo Non è possibile Eh Dio porco Dio cane Che da un pugno Che spacco la testa Dio boia Ma cosa Va bene così Abbiamo pinta bene Dio schifoso Can Dio porco De Dio Dio cane Dio cane Dio cane Dio cane Dio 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 Tenta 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 Nuovamente Dio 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 Che manda Un miliardo E con questo Abbiamo concluso Grazie Della Tensione E arrivederci Le prossime Edizioni